Ho un serio problema. Un problema che tutti gli allevatori di questa specie inevitabilmente hanno. Queste formiche, appartenenti alla specie Crematogaster scutellaris, possono essere un sogno per gli allevatori o possono diventare uno dei loro incubi. Guardate tutte queste formiche, è incredibile. Hanno riempito tutte le stanze del nido che gli avevo preparato e richiedono costantemente più spazio, cibo e quindi molta più manutenzione. Ricordate il mio video dell'anno scorso su questa colonia? Beh, in meno di un anno è raddoppiata. È da circa un anno che non si parla di loro nel canale e dato che la primavera, pur con riluttanza, è quasi alle prime porte, mi sembrava doveroso condividere con tutti voi i cambiamenti che la mia colonia di Crematogaster scutellaris sta affrontando in questo momento. Inoltre, ci sono anche un paio di cose di cui vorrei renderti partecipe, quindi assicurati di guardare il video fino alla fine. Ora torniamo indietro di qualche mese, quando questa colonia era più piccola, più gestibile e richiedeva meno cibo. La manutenzione era più semplice e richiedeva pochissimo tempo. Era un piacere prendersi cura di loro. Nello scorso video su questa colonia abbiamo parlato della loro seconda estate del ritrovamento della regina, nell'ottobre 2018. L'anno scorso erano all'incirca 200-250 formiche, con almeno il doppio tra uova e larve. Le nutrivo 2-3 volte alla settimana con gelatine proteiche, frutta di varia natura, insetti di piccola taglia e pezzi di camole, blatte e grilli e ovviamente una riserva d'acqua sempre presente in arena. Attualmente anche lo sciroppo di zucchero invertito si è rivelato particolarmente gradito ed il loro fabbisogno di proteine è cresciuto esponenzialmente con l'aumento della covata. Fin qui tutto bene, ma poi ho notato qualcosa che mi ha fatto suonare un campanellino d'allarme. Eccolo qui il problema. Se guardi attentamente, noterai che c'è un raggruppamento di formiche che semplicemente stanno lì ferme, come se stessero aspettando qualcosa. Anche se previsto, il loro improvviso incremento demografico mi ha colpito come un fulmine a ciel sereno, dato che avevano iniziato a portare in arena uova e larve e a esplorare l'arena in gran numero e sempre più insistentemente. Queste formiche hanno qualcosa in mente. Credo stiano pianificando una fuga. Le operaie cercano continuamente di raggiungere la parte alta dell'arena, sostano per ore nelle zone in cui l'antifuga è più debole e sopra le reti che ho incollato con la colla a caldo per areare maggiormente l'arena. Sulla base della mia esperienza, quando le formiche fanno così, significa che sono pronte per combinarne una. Per fortuna l'arena è fornita di coperchio, quindi non riuscirebbero comunque a scappare e non ho motivo di preoccuparmi eccessivamente, ma devo comunque porre rimedio a questa situazione. Questo è semplicemente il loro modo per dirmi che hanno bisogno di più spazio e c'è solo un modo per fermare il loro piano. Al momento dovrebbero essere circa 400-500 esemplari e con una prole, tra uova e larve, altrettanto numerosa. È necessario fornirgli un setup nuovo e consono alle loro necessità. Mi sono fatto costruire questa arena in vetro di dimensioni 35x40 con pareti alte 5 cm ed un bordo orizzontale su cui applicare l'antifuga. L'arena è identica a quella che ho usato per le colonie di Liripitema umile, però vorrei renderla più bella esteticamente. Ho quindi deciso di aggiungere uno strato di gesso dove poter applicare qualche decorazione. Ho sciolto in acqua del pigmento marrone per dare un po' di colore allo strato in gesso, che ho aggiunto a piccole dosi fino ad ottenere un composto della giusta viscosità. Una volta pronto l'ho versato in arena, cercando di distribuirlo uniformemente e successivamente ho posizionato qualche piccola pietra qua e là. Ho atteso qualche minuto che il gesso iniziasse a solidificare ed ho aggiunto un po' di sassolini e sabbia come decorazione.
48 ore dopo, una volta completamente asciutto, ho sistemato in arena un rametto come ulteriore decorazione ed un formicaio in legno di 18 x 10 cm e usato un pezzettino di legno per facilitarne l'accesso alle formiche, non che ne avessero davvero bisogno. Come sempre, nelle arene non dovrebbero mai mancare i fori per eventuali future espansioni, ma al momento è meglio sigillarli con dei tappi in gomma. Con un batuffolo di cotone passo dell'olio di vasellina lungo la parete inferiore del bordo orizzontale. L'olio funge da repellente e non ha bisogno di essere miscelato con del grasso quando applicato su una superficie orizzontale. Una volta coperto il nuovo formicaio, è il momento di staccare il vecchio nido dalla rena in plastica e, come sempre, rimuovere il cotone dagli ingressi secondari ed illuminare l'interno in modo da indurre le formiche a spostarsi. Per recuperare le operaie lasciate indietro basterà utilizzare delle pinze entomologiche, che come puoi vedere sono molto morbide e non rischiano di ferire le formiche, ed un pennellino anch'esso a setole morbide. L'operazione richiede un po' di tempo ma è piuttosto semplice, basta fare in modo che le operaie rimangano intrappolate nelle setole per poi lasciarle cadere scrollando un po' il pennello. Spostata la maggior parte, posso recuperare le poche rimaste con l'ausilio delle pinzette. Adesso la colonia ha a disposizione uno spazio molto più esteso ed un nido che dovrebbe riuscire a soddisfare le esigenze dettate dal loro grande numero. Ho rifornito loro un po' di cibo zuccherino in modo che possano familiarizzare con la nuova arena e molte di loro hanno subito iniziato ad esplorare ogni angolo, anche il rametto che ho messo loro a disposizione. Alcune di loro non si sono attardate nell'esplorare le pareti verticali, ma come puoi vedere, l'effetto repellente dell'olio di vasellina le scoraggia ad avanzare oltre. È davvero rilassante osservarle mentre esplorano ogni anfratto e si scambiano segnali tra loro nel mentre. Dato che la situazione in arena sembra essersi stabilizzata, fornisco loro la solita provetta con acqua per poi lasciarle completare le operazioni di trasferimento. Non è un trasloco di emergenza, quindi non rimuoverò il coperchio del formicaio per farle muovere più in fretta. Avranno tutto il tempo di spostarsi in tranquillità, anche se questo richiederà giorni o, nella peggiore delle ipotesi, persino settimane. Questa colonia è un esempio di ciò che può essere ottenuto con il tempo, la pazienza e la giusta cura, senza utilizzare attrezzatura costosa, ma soprattutto senza forzare i tempi delle formiche. Noi di Ants Italia, cioè io, i moderatori del gruppo e tutti gli Antskeeper con maggiore esperienza, cerchiamo di insegnare a centinaia di persone come prendersi cura delle loro formiche e posso dire con orgoglio che siamo in continua crescita. Cerchiamo di aiutare quante più persone possibile ad ottenere bellissime e sane colonie, proprio come questa. Eccoci qua, a fine video. Se sei arrivato fino a qui, ci sono un paio di novità, cose che volevo dire, che non riguardano la colonia di Crematogaster, ma che riguardano il canale YouTube e la community. Specialmente nell'ultima settimana, sia il canale che il gruppo Facebook hanno registrato un eccezionale incremento di nuovi iscritti e persone interessate alla mirmecologia. Questo non può che farmi piacere, ovviamente, e al fine di rendere un po' più facile questo esordio nel mondo dell'landscaping, eccovi alcuni consigli. Il primo consiglio riguarda l'utilizzo di formicai in sabbia. Benché possa sembrare stupendo guardare la nostra giovane colonietta mentre scava un nido, devi sapere che i setup in sabbia non sono affatto consoni per gestire una colonia. Sia essa giovane o adulta, non sono atti ad ospitare una colonia di formiche a lungo termine per una serie di motivi. Innanzitutto è necessario mantenere la sabbia molto umida per evitare crolli,
che potrebbero seppellire e uccidere l'intera colonia, e nonostante questo, il rischio di crollo rimane comunque elevato. Un urto accidentale, una vibrazione, può seppellire l'intera colonia che non avrebbe scampo. L'eccessiva umidità, d'altro canto, non è sempre l'ideale per certe specie ed inoltre favorirà lo sviluppo di muffe e batteri che potrebbero portare ad una fine prematura della nostra esperienza. In natura, nel terreno, non c'è solo la sabbia. Le formiche in natura convivono con altri insetti e microrganismi che fanno in modo che muffe e batteri non proliferano in maniera incontrollata. In natura hanno molte più possibilità di gestire questi problemi. Non va dimenticato che il formicaio è uno strumento da fornire alla colonia solo dopo aver raggiunto un certo numero di operaie. In genere si inizia a parlare o a prepararsi un formicaio verso il secondo o il terzo anno di vita, a seconda della specie. Il secondo consiglio riguarda l'acquisto di regine o colonie presso rivenditori. Nonostante la cosa non sia illegale, o perlomeno non esiste una legge scritta che vieta di vendere formiche, è bene ricordare che lo scopo di un venditore è percepire un guadagno. Questo si traduce molto spesso in raccolte massive, centinaia o a volte migliaia di regine e neoregine che, data l'enorme quantità, spesso vengono mantenute in uno stato precario e altrettanto spesso vengono uccise se invendute entro l'anno. Le formiche possono sembrare insignificanti agli occhi di tante persone, ma si tratta pur sempre di animali e meriterebbero la stessa considerazione o almeno lo stesso rispetto. Oltre a questo, si aggiunge il fatto che le formiche non si riproducono in cattività, non esistono allevamenti di formiche per la riproduzione. Questo significa che tutte le colonie che vedi allevare o in vendita sono partite da regine catturate in natura. Per non parlare poi del forte carico economico per accessori che in fin dei conti sono solo belli a vedersi. Una cosa che apprezzo molto di questo hobby e che continuerò a difendere è il fatto che per essere praticato non necessita di chissà quali grandi spese, ma solo di pazienza e pianificazione. Trovare una regina a volte è una questione di fortuna e casualità, anche se si è esperti, ma fortunatamente abbiamo alle spalle una community molto vasta e disponibilissima ad aiutare chi ha le prime armi, senza considerare la disponibilità di cessioni e scambi. La seconda novità riguarda un improvviso cambio della policy da parte della piattaforma Facebook, la quale ha vietato a priori lo scambio tra privati di animali. Per questo ci siamo dovuti adattare per non rischiare la chiusura del gruppo. Stiamo già pensando ad una soluzione alternativa ed il nostro staff sta lavorando alacremente all'implementazione di un forum che chiameremo AntsHub sul nostro sito web. Non appena sarà pronto e funzionale ne annunceremo l'apertura. Detto questo, come al solito, se il video ti è piaciuto lasciami il tuo like ed iscriviti al canale. Se hai qualche domanda scrivimi qui nei commenti o iscriviti al nostro gruppo Facebook. Grazie per la visione e al prossimo video.